Buono, buono, buono Buono, buono Buono, buono Stavo vicendo, stavo vicendo Buono la squadra vicendo Bravo, vicendo bene Marì, dietro Marì Bravo, vabbè Vesti gioco Vesti gioco Vesti gioco Di prima Vesti gioco Questo è 100 metri alto Vesti gioco Vesti gioco Senti gioco Bravo, sali Aspetta, ho fatto un bacio Porteci ormai Guai Vesti gioco Pagopo Vesti gioco Di metri Vesti gioco Vieni, vieni ma io non c'è la decollatura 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 Minjago! Ehi! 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 Che fai? Che fai? Che fai? Ehi! Che fai così? Che fai così? Che fai? Arriva lì, arriva lì Vabbè Che fai? Che fai? Oh! Qui dentro! Ciao! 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 Vai ragazzi Ma tu ci vuoi rosa per l'impanchinato? Sì Ma questo è un avuto il mare Per fare l'impanchina per l'impanchina per l'impanchina Per fare l'impanchina per l'impanchina Per l'impanchina per l'impanchina Ma questo è un avuto Si stava in grado Allora Non ci vuoi fare l'impanchina Ehi! Ma sono un amico Non ci vuoi tolgo Non ci vuoi Anche Ma non c'è Ciao! Allora, mister, quando si riprende...